Ciao bimbi, oggi impareremo i numeri e colori in italiano e in inglese. Ok, piangco white. Questo è il jungle. Questo è la lancione orange. Questo è il rosso red. Questo è il rosa pink. Questo è fuchsia. Questo è il verde chiaro. Likewise, di verde. Questo è il verde. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 1 2 3 4 5 5 6 5 5 6 6 6 6 7 7 7 7 7 7 7 7 8 8 8 8 9 8 8 9 8 8 8 8 8 9 9 9 9 10 10 10 10 10 10